A Monica! A Monica! Che belle guanciotte che c'è sempre in mezzo! A Monica! Beh, vai Diego, vieni con me! Tanto ho capito che con questa bisogna fare i burini! A Monica, allora, come te trovi sta città? L'amico tu mi piace, mi ha dato una biglia di bottica che mamma mia! Azza, azza, ascolta, io mi chiamo Gustivo, sto il cugino d'Armatto, come te senti? Bella buona! Allora, senti! Senti Ciccio, io ho vinto, mi sbacca! Ah, tzotzoo! Prefosti, capito? Allora, dove ne porto? Ah, porca! Aspetta un po', che ci stanno a speronà! Eh, va come te sei! Ah, c'è spara, te spari, non spara! Azza, ci hanno speronà! Aspetta che dobbiamo scendere! No, aspetta! Oh! Adesso penso io, scendi! Scendi da quella macchina! Ho cambiato idea! Ma cosa fa? Cosa? Ho cambiato idea, ho cambiato idea! No! No, non è Diego! Sei Diego, mi spiego! A me, Diego, mi piaceva! Eh, l'hai visto? T'ha tradita! Dai, avevo cambiato idea! Era burina come a me questa, mi piaceva! Perché non ce ne aveva la Tos, prima di cambiare questa idea! Il primo marito mio mi ha fatto la stessa cosa! Che! Che!